Nel delirio più totale Vabbè, questa non è una novità insomma Sì, ma oggi è proprio nel vero senso della parola Tutto questo è... È vita per Zuccarello Questo è cinema Sì, è cinema Ciao, posso fare una foto con te? Ma certo, vestito o svestito? Svestito, va bene, ma allora svestito Svestito Tu avresti la foto per favore per se ti poto Eh, scusa Sperletta Sperletta Sì Dai, non ti la faccio Cioè, manco di chi si sa chi, capito? Gio, fai la foto Dai Gio, a noi fai qualcosa Io faccio la foto con l'attore E poi magari... Faccia pure la foto con l'attore Con l'attore Con l'attore Con l'attore Antonio Sarasso Tu che sei una confarsa Gio Io vorrei facciarti la mano proprio Pura Ma addirittura Ma sono tutti posseduti a Zuccarello, sconci, maiali È l'umidità, è l'umidità, l'umidità, è l'umidità Però se prendo il viso di lui, non prendo il viso di lui Ma questo lo fa Ma siamo... Vai indietro Ma tengo su io? Ma vado indietro su io Ma sono un camion di acqua No Uh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.